l'ULSS del Veneto. Di tutte quante, sì, e anche delle 2 aziende ospedaliere che abbiamo in regione. Come siamo arrivati a questo processo e voglio dire soprattutto a che punto siamo? Allora, Veneto Escape è un progetto di riuso, che significa che è stato fatto un prototipo in una delle aziende sanitarie, nell'ULSS 9 di Treviso, e poi nei tempi e negli anni è stato sviluppato in altre aziende fino a portarlo a regime a tutte le aziende sanitarie e ospedaliere della regione Veneto. Il progetto è durato 3 anni e si è concluso a dicembre del 2012 e oggi abbiamo i risultati di progetto che dimostrano che il servizio di scarico online e tutta la dematerializzazione che ci sta prima è gradita sia dagli ospedalieri, quindi dai clinici, sia dai cittadini veneti. Aspetta, ritorniamo allora un po' dietro con ordine perché questa cosa è interessante. Sì. Quindi c'è stata una sperimentazione che è durata 3 anni in cui ci sono state delle persone, insomma dei professionisti che hanno studiato insomma, un modo per digitalizzare, non oso neanche immaginare quanti dati, almeno nell'ULSS di Treviso, l'ULSS 9, Sì. per cercare insomma, di favorire quello che è ormai d'uso tutti i giorni, cioè un documento digitale, insomma, in Certo. modo che i referti o comunque anche le cartelle cliniche o qualsiasi cosa che riguarda, non so, il passato e anche il presente sanitario di qualsiasi utente potesse essere disponibile con un clic. Esatto, È corretto. vanno nel sito della propria azienda sanitaria di riferimento, inserendo uno username, una password, come ormai comunicano in modo molto, diciamo, normale si fa per tanti altri servizi, riescono ad accedere ai propri referti clinici, in primis di laboratorio, perché ricoprono circa il 70% dei documenti clinici che normalmente la cittadinanza effettua nelle nostre aziende, ma pian piano anche di radiologia, anatomia patologica, e pian piano il patrimonio informativo andrà crescendo. Quindi siamo partiti dall'ULSS di Treviso Sì. e adesso parliamo insomma dei risultati. Che risultati ha dato Allora, questa? ad oggi Io l'ho chiamata sperimentazione, ma 3 anni significa che in realtà sì, insomma, la cosa è stata attestata. l'ULSS 9 di Treviso ha cominciato e poi Certo. grazie appunto al progetto di riuso e al Consorzio Arsenal che ha promosso il progetto e coordinato, adesso è disponibile a tutti i 4 milioni e 9 mila cittadini della regione. Cosa si tratta di fare? Si tratta appunto di andare nel sito della propria azienda, scaricare il referto. Questo è possibile perché il documento clinico nasce e viene effettuato dai professionisti sanitari secondo delle metodologie standard che permettono quindi la messa online del referto sul portale dei cittadini. Immagino che ci siano stati anche dei costi per la cosiddetta ricerca e sviluppo di questo sistema, di questa softwareizzazione, Certo. insomma, di massa, perché stiamo parlando di 4 milioni e 960 mila utenti virtuali che sono poi cittadini di tutta Gli l'area assistiti veneta. dell'area Esatto. veneta. Ormai le percentuali di scarico in un anno di esercizio, perché abbiamo monitorato i risultati nell'ultimo anno di progetto per vedere appunto la crescita e quanto era l'aumento della percentuale di scarico, siamo arrivati a un 60% di scarico. Significa banalmente che circa 6 cittadini su 10 utilizzano il servizio comunemente all'interno delle proprie aziende sanitarie. Ma perché attualmente un cittadino può comunque scegliere di andare a ritirare, che ne so, i Certo. referti anche manualmente, cioè Certo. come cartacei, Certo, se insomma. non è pratico della tecnologia può comunque recarsi in azienda. La cosa interessante è che lo scarico online sostituisce appieno, legalmente parlando, l'andare a prendere il referto. Ed è gratuito, che è importante insomma, Sì. ricordarlo perché insomma, informandomi ho visto che non tutte le regioni danno questo servizio di scarico online. No, in realtà il Veneto su questo è veramente, con questo progetto di deployment, è una delle poche regioni dell'Italia che danno il servizio a tutta la cittadinanza. In realtà poi ci sono altre regioni che lo permettono, ma con tempi insomma, un po' più dilatati, hanno già fatto alcune sperimentazioni. La cosa più interessante in termini proprio che riguardano insomma, i cittadini, o meglio gli utenti che hanno bisogno di ritirare i referti, magari lavorano, magari hanno altre cose da fare, possono farlo 24 ore su 24, Certo. nel senso se uno vuole scaricarseli a mezzanotte perché ha solo quel momento lì per farlo, si può fare, Sì, insomma, guarda, questo è il vantaggio della digitalizzazione. Certo, uno dei dati interessanti che abbiamo riscontrato è che circa il 35% degli utenti lo scarica nei cosiddetti orari fuori sportello, quindi alla sera quando torna dal lavoro, durante la pausa pranzo o il sabato o la domenica quando comunque gli uffici delle strutture pubbliche non sono aperti. Questo dovrebbe forse far pensare un po' di più le strutture pubbliche, forse gli orari più comodi stanno cambiando. Fuori dalle fasce. Federica, io ti chiedo di aspettare un attimo perché per spiegare meglio ai nostri telespettatori quello che effettivamente sta capitando, cioè che cos'è questa digitalizzazione, avete portato un video che in un qualche modo insomma, esemplifica con un nostro omino animato, insomma, che cosa capita, ce lo vediamo assieme.
Meno file, più file, poi insomma chiaramente c'è un gioco di parole tra la parola in italiano e la parola in inglese. Questo però spiega, insomma apre diciamo, una finestra su una delle ripercussioni più importanti di questa digitalizzazione, ovvero il risparmio, innanzitutto di tempo, e questo l'abbiamo capito per gli utenti, immagino che sia un risparmio anche di denaro. Certo, in realtà ritirare online un referto fa risparmiare circa 12 euro ad ogni cittadino che utilizza il servizio, e abbiamo fatto appunto un conto che in realtà è preliminare, poi mostreremo i risultati finali all'evento del progetto. Cuba circa 72 milioni di risparmio per tutta la regione Veneto, contando che i cittadini sono 4 milioni e 9. E per le aziende sanitarie in 3 anni fa risparmiare circa 56 milioni di euro, che voglio dire in un periodo di spending review è importante, a fronte di, dicevamo, più o meno 4 milioni e mezzo di euro di investimento per capire. Sì, il insomma, progetto è costato 4 milioni e 4. E ne farà risparmiare 10 volte di più, quindi insomma, questo per far capire la necessità in realtà di, io dico modernizzare, insomma, ma insomma, rimanere al passo con i tempi anche della strumentalizzazione che poi i tempi offrono. Un risparmio anche sociale, perché immagino che prima insomma, per stilare i referti, scrivere, stampare, imbustare, insomma, ci fossero state in realtà persone. I risparmi appunto sono sicuramente di personale, che ha risparmio più grande, non tanto appunto di persone che non lavorano, che non fanno più quella cosa, ma che vengono riimpiegate nell'ambito pubblico a fare altre cose che servono di più per quello che è appunto l'iter clinico sanitario che c'è all'interno delle nostre strutture, quindi vengono riimpiegate. Abbiamo stimato che sono circa 33 le persone che in un anno possono fare altro oltre che banalmente imbustare il referto e consegnarlo al cittadino allo sportello. Quindi sicuramente questo è uno dei risparmi più grandi, senza contare la carta, che banalmente non viene più stampata. Risparmio ecologico, una carta, oppure le persone che devono ovviamente prendere la macchina e andare a recarsi. Spostarsi con tutto quello che avete visto nel filmato. E l'arrabbiatura, quindi insomma anche siamo più rilassati, è importante. Ricordiamo una volta in più, ve l'hai spiegato all'inizio della nostra chiacchierata, Federica, come funziona per un normale cittadino, nel senso ci capita magari di dover fare le analisi del sangue, cosa succede? Qual è il nuovo iter, cosa gli viene detto, se gli vengono date delle indicazioni, dei siti da consultare, dove trovare la password, come fare? Insomma. Certo, allora in realtà uno dei grandi successi del progetto è che abbiamo realizzato con il patrocinio della Regione Veneto una campagna di comunicazione omogenea a tutte le aziende sanitarie, quindi potenzialmente un cittadino, a prescindere dall'azienda sanitaria in cui si reca per fare un esame, quindi poi ritirare un referto, ha lo stesso messaggio. E il messaggio è quello che allo sportello viene detto che ha la possibilità di scaricare online, inserendo uno username che in modo molto comune è il proprio codice fiscale, e una password che viene data dall'azienda sanitaria, e quando ha fatto le analisi e torna a casa, nel giro di qualche ora, dipende poi dal tipo di esame di cui si tratta, va nel sito della propria azienda, quindi nel sito web, e troverà l'icona del progetto Veneto Escape con le istruzioni per lo scarico, inserirà le credenziali di accesso e poi avrà la possibilità o di stamparla banalmente, oppure di archiviarlo nel proprio computer. Come un file, insomma, come un file. Leggevo, stavo sfogliando anche quello che è il rapporto preliminare, insomma, del progetto, sono un sacco di pagine, quante sono? Più di 200 pagine, questo per spiegare effettivamente tutte le, come dicevo prima, tutte le conseguenze positive che di fatto sta avendo questa digitalizzazione. Le sta avendo per il Veneto, e dal Veneto è partita, in modo particolare a Treviso, e quale sarà il futuro a questo punto del progetto che è stato sviluppato qui, ma
evidentemente, non so, mi chiedo, avrà altre applicazioni, sarà esportato? Sì, essendo appunto un progetto di riuso, può essere benissimo riutilizzato, tanto che c'è un'altra regione italiana che è la regione Lazio che lo sta proprio in questi anni, in questo periodo, riutilizzando la stessa soluzione Escape e portandola a regime in tutte le ASL del Lazio. E in realtà questo qui però, Giulia, è un piccolo mattone perché dal punto di vista della riorganizzazione sanitaria e quindi l'ingresso della e-health e quindi della sanità digitale nella nostra realtà, vanno fatte ancora molte cose. La cosa più importante del progetto, diciamo che la punta dell'iceberg è sicuramente la consegna del referto online, però dietro c'è un ripensamento di alcune logiche organizzativo-sanitarie e cliniche molto importanti, che se vengono mantenute come dovremmo farlo per riuscire a realizzare e a ottenere dei risultati, faranno diciamo tesoro e riusciremo con i professionisti e la collaborazione dei clinici veramente a rivoluzionare il sistema. C'è sensibilità e soprattutto preparazione da parte di quello che è il personale delle ULSS o degli ospedali su questo aspetto, insomma, di come cambierà di fatto il loro modo, perché in questo momento sta cambiando, ma immagino che il futuro non sia diverso dal percorso tracciato. No, è una rotta con ovviamente delle difficoltà, la formazione ne è una, noi abbiamo fatto come Arsenale, essendo il consorzio di tutte le aziende sanitarie ospedaliere del Veneto, degli incontri di formazioni sulle tematiche. Banalmente la tematica della privacy è molto sentita e tocca fortemente questo tipo di aspetti. C'è tra l'altro un doppio aspetto, perché non è solo la privacy dei dati, ma anche la privacy riguardante eventuali malattie, quindi ulteriori dati sensibili. Certo. In realtà i clinici, man mano che il sistema entra nella loro operatività quotidiana, assecondano queste logiche perché diventano indispensabili, quindi vengono sostituite dalla logica, chiamiamola cartacea, quello che utilizzavano, alla logica digitale. Ci vuole del tempo, lo abbiamo stimato nel senso che abbiamo visto che più o meno ci vogliono 6 mesi dal punto di vista sia del cittadino che recepisca il servizio, sia del clinico che al suo interno deve cambiare delle logiche organizzative per riutilizzarlo e farlo di patrocinio proprio, insomma. Beh, insomma, 6 mesi, pensavo di più, pensavo mi dicessi anni, insomma, no, in realtà appena vedono breve, che vi è un vantaggio nell'operatività del cittadino, nel senso che capisce qual è il vantaggio perché banalmente non perde tempo e riesce a avere i propri dati prima rispetto a aspettare i classici 3 giorni per andare a recuperarlo, contando poi che se c'è il weekend in mezzo, insomma. E dal punto di vista del clinico, perché in realtà prima di riuscire a utilizzarlo i professionisti, i dirigenti sanitari vanno a fare dei cambiamenti che vanno al di là appunto della chiusura della digitalizzazione, ma c'è proprio una riorganizzazione amministrativa e organizzativa. Insomma, che dovrà entrare proprio nel DNA non solo dell'utente, ma ovviamente anche della macchina che c'è dietro, che è la macchina sanitaria. Ci siamo dimenticati di dire, ma in realtà volontariamente, perché questo riguarderà il secondo ospite che sarà dopo la pubblicità, chi ha sviluppato insomma, tutto questo processo in termini proprio pratici, in termini di software, in termini di numeri, di codici binari, che è il consorzio Arsenal, con l'accento sulla A, che è il consorzio unico in Italia, anche perché tutti i soci sono pubblici, quindi è il nostro patrimonio. Ne parleremo tra pochissimo con un altro ospite, puoi anticiparci qualcosa? Insomma. Sì, il consorzio Arsenal è il consorzio di tutte le aziende sanitarie e ospedaliere della regione. Cosa ha fatto in questo progetto? Poi Michela vi racconterà nel dettaglio invece che cos'è. Sì, perché in realtà oltre al progetto Veneto Escape ci sono tutta un'altra serie di progetti che in realtà entrano nelle nostre case, entrano nella nostra vita quotidiana, ma noi non lo sappiamo e quindi andiamo a vedere cosa ci sta dietro la comodità che per fortuna negli ultimi tempi insomma, stiamo assaggiando, almeno in ambito sanitario. Sì, in realtà nel progetto Arsenal non sviluppa software, quindi non fa niente di proprio operativo e tecnico, se non il coordinamento e la direzione lavori, il project management e tutto quello che la macchina dietro che muove dei piccoli tasselli al fine di portare l'obiettivo. La cosa interessante è che sicuramente con l'aiuto e il supporto del consorzio Arsenal i tempi si restringono nella realizzazione dei progetti
perché ci sono persone, miei colleghi, che seguono le aziende sanitarie, aiutano sia dal punto di vista organizzativo che tecnico, per esempio i fornitori delle aziende sanitarie che Certo, fanno molto gara. banalmente, però Esatto, quindi abbiamo ogni collaborazione, tassello è importante. esatto, sia con il privato che opera nel pubblico, sia con il pubblico stesso. Va bene, non anticipiamo Va troppo, bene. lasciamo un po' di suspense per i nostri telespettatori. Innanzitutto però ringrazio Federica che è stata con noi per spiegarci questa cosa. I nostri telespettatori ricordo appunto che possono scaricarsi online in tutte le USL e ASL del Veneto i propri referti, e che però insomma dietro c'è un percorso molto importante e che soprattutto ci fa intravedere strade per il futuro ancora più comode, e chiedo quindi di rimanere attaccate al video insomma per vedere la seconda parte della nostra trasmissione, che insomma sarà ancora più interessante. Grazie, a tra pochissimo. Grazie a te. Il puro cashmere, la lana più sottile, morbida, calda, preziosa e la migliore lana vergine. Tonello, l'autentico made in Italy, nelle creazioni di alta qualità. Tonello Maglieria, solo cashmere e filati pregiati, autentici evergreen della moda italiana. E nel nostro punto vendita aziendale un grande risparmio sul prezzo. Chiedete di poter visitare anche il nostro reparto produzione. Trovate il punto vendita aperto tutti i pomeriggi dalle 15:30 alle 19 e il sabato tutto il giorno nella sede dell'azienda a San Giorgio in Bosco, Padova, in vicolo Persegara 185, località Lobia. Arrivando da Padova all'incrocio regolato dal semaforo, girate a sinistra per Lobia, eliminando gli intermediari tra chi produce e chi acquista. La convenienza del prodotto diventa davvero ineguagliabile. Quindi il meglio al minor costo possibile. Tonello, lo stile classico e raffinato, solo creazione di primissima scelta, capi e modelli di assoluto prestigio in un ricco assortimento di taglie e colori. Tonello, per tradizione, la maglieria italiana. Arriviamo in ogni casa, in ogni famiglia e in ogni comunità, con suoni e immagini. Parliamo anche per chi non ha voce. Diamo visibilità agli ultimi e un'informazione chiara a tutti. Fai crescere la tua TV. Iscriviti all'Associazione Amici di Telechiara. Associazione Amici di Telechiara. Hai scelto di aiutare chi aiuta. Ed eccoci rientrati nel nostro salottino di Chiacchiere e Caffè. Oggi una puntata dedicata alla sanità, o meglio a come la sanità si sta evolvendo e come entra nelle nostre case attraverso i file. Meno file, più file, era questo lo slogan più o meno della prima parte della trasmissione, in cui abbiamo parlato di come si sta digitalizzando appunto il sistema sanitario veneto, in modo particolare prima di tutti gli altri sistemi d'Italia. Questo è bene farlo notare, soprattutto quando si parla di una sanità che fa flop. Oggi invece parliamo di una sanità che ce la fa assolutamente a sostenere le sfide del futuro. Diamo quindi un benvenuto a Michela Gabrieli, responsabile della comunicazione del consorzio Arsenal.it. Perché dietro a tutta questa digitalizzazione abbiamo scoperto nella prima parte della nostra trasmissione ci sta un consorzio che è unico nella sua definizione, perché è pubblico, quindi è patrimonio di tutti quanti, e sta effettivamente cambiando le sorti un po' di quello che è il sistema sanitario locale, quindi regionale, ma anche nazionale. Che cos'è quindi, buongiorno Michaela, buongiorno il consorzio Arsenal? Intanto mi sembra che sia giovane e femminile, se non sbaglio. Sì, il consorzio è una realtà molto giovane, l'età media dei dipendenti è di 29 anni, avete visto prima Federica che è una dei nostri PM, e è femminile perché l'80% dei nostri PM sono appunto donne, perché nel momento in cui il consorzio ha iniziato a assumere, ha assunto le persone migliori che trovava sul mercato, ed erano donne, ed erano neolaureate, principalmente ingegneri. E il consorzio appunto è un consorzio di 23 aziende sanitarie,
tutte le aziende sanitarie ospedaliere del Veneto. Non si trova una realtà simile in Italia, c'è qualcosa che assomiglia nei paesi scandinavi, che sono, diciamo, i paesi guida su queste tematiche Sì, di in riferimento, perché lì Europa. funziona tutto in un certo modo. Esatto. Ma anche da noi adesso, no? Più o meno. Sì, Ci stiamo provando, ci stiamo diciamo. provando e ci stiamo anche riuscendo, possiamo dirlo. Quindi nasce proprio dalle aziende sanitarie la volontà di mettere a fattor comune le loro conoscenze nel settore specifico dell'innovazione tecnologica applicata alla sanità. I servizi che voi offrite, che avete sviluppato, io banalmente pensavo che il vostro consorzio, infatti prima ho fatto una gaffe con Federica, fosse un consorzio che sviluppa software, così invece è una cosa molto più complessa. Sì. In realtà è proprio un concetto nuovo Esatto. di inserirsi a livello organizzativo, Esatto. proprio come think tank, cui i miei Sì. telespettatori mi permettano ogni tanto un termine che però riassume bene quello che è un nuovo modo di concepire la sanità. Esatto, sostanzialmente noi entriamo in punta di piedi nelle nostre aziende sanitarie e li aiutiamo a modificare i loro modelli organizzativi, il loro modo di operare e innestiamo così i principi dell'innovazione applicata al loro modo di lavorare. Un'altra cosa molto importante che facciamo è quello di lavorare sul concetto di interoperabilità, ossia quello che cerchiamo di sviluppare sono sistemi che siano interoperabili tra le aziende affinché il cittadino veneto, indipendentemente dall'azienda sanitaria dove si reca, possa utilizzare i servizi dell'azienda e avere i suoi dati disponibili. Sì, insomma, che se uno va a Padova non abbia un trattamento diverso da un Esatto. utente di Treviso piuttosto che di Belluno, insomma, è Esatto, importante. che i suoi dati, che le aziende possano scambiare i dati dei cittadini tra di loro sostanzialmente, favorendo così la cura del paziente. Allora, noi avevamo parlato prima di Veneto Escape, che effettivamente in un certo senso è la punta di diamante di quello che possono vedere perlomeno i nostri utenti, i telespettatori, ma i progetti che gestite sono di più, Sì. sono molti di più. Cominciamo a vederli assieme Sì. perché in realtà riguardano veramente tutti, è incredibile come poi si scopra la macchina che c'è dietro, riguardano veramente tutti noi da vicino, quindi Sì. in realtà stanno già cambiando le nostre vite e ogni tanto incontriamo i volti che effettivamente stanno dietro a questo cambiamento. C'è per esempio un progetto interessante che si chiama Doge, ho Sì. detto correttamente, Sì. e di cosa si tratta? Sì. Insomma, dici Micaela, Sì. illuminaci così capiamo un po' meglio. Il progetto Doge è un progetto che punta a creare una rete sostanzialmente di medici di medicina generali e pediatri di libera scelta. Risponde a un diciamo così, requisito chiesto dalla legge, cioè quello di poter condividere i dati delle prescrizioni sia farmaceutiche che di visite specialistiche con il Ministero dell'Economia. In base a un articolo di legge appunto i medici quindi sono in rete non solo con il Ministero ma per scelta della Regione Veneto con le proprie aziende sanitarie e con la Regione. Questo significa che possono condividere i dati delle prescrizioni. Abbiamo iniziato a sviluppare questo progetto dall'azienda US19 di Adria e adesso man mano il progetto si sta diffondendo nel resto della Regione. Cosa significa per il cittadino? Adesso il cittadino sostanzialmente non vede cosa sta succedendo dietro, diciamo così, ma in realtà quando il suo medico prescrive una visita specialistica o una prescrizione farmaceutica, il dato va direttamente all'azienda sanitaria. Attendere il risultato delle sue analisi torneranno direttamente al medico di medicina generale. Ho capito, noi stiamo nel frattempo guardando un video vostro, insomma, che esemplifica che cos'è Sì, come effettivamente funziona. in termini pratici il Doge. Quello che mi sembra interessante di tutto questo discorso di cui spesso si parla e che viene buttato nel grande contenitore della telemedicina sono i risparmi. Voi avete calcolato un risparmio per questo progetto di 3 milioni di euro? Sì. 3 milioni di euro ed è una prima diciamo così, valutazione, ma ne seguiranno altre, banalmente collegato semplicemente al costo cessante della dematerializzazione della ricetta rossa. Per i prossimi anni, per il prossimo periodo, questa ricetta che adesso normalmente il cittadino riceve proprio medico, conviverà al sistema digitale e quindi adesso la Regione è costretta a scannerizzare banalmente questa ricetta rossa. Sì, certo. Un giorno non ci sarà più, questo è già un primo costo cessante per le 60 milioni di ricette che vengono realizzate
ogni anno. Beh, insomma, fa piacere capire che se non altro il sistema si sta muovendo, Sì. muovendo per risparmiare i costi e magari per investire proprio questi Certo. 3 milioni di euro in questo caso in qualcos'altro che siano servizi Certo. magari in più al cittadino. Di fatto la digitalizzazione significa miglioramento del sistema, miglioramento del servizio al cittadino e contemporaneamente risparmio, è una cosa che fa riflettere molto. I risultati sono veramente importanti. Sì. Sì. In termini economici sicuramente, in termini di salute vedremo sicuramente una delle ripercussioni più interessanti, ho parlato prima non a caso di telemedicina, è poi la possibilità non solo di digitalizzare tutti i contenuti che afferiscono a ricette, referti e quant'altro, ma effettivamente a cercare di visitare banalmente un paziente che magari non può essere trasportato, che è Esatto. da tutta un'altra parte, è la Esatto. cosiddetta appunto Telemedicina. C'è un Esatto. progetto anche in questo senso. Sì. Il progetto diciamo, ormai chiuso, che ha sistema all'interno della regione, è il progetto Health Optimum, che ha permesso di collegare 34 ospedali periferici a 7 ospedali centrali. 7 ospedali Sì, Michela, ti fermo per spiegare ai nostri Sì. telespettatori, nel riordino ospedaliero, insomma sanitario, sono stati effettivamente, nella Regione Veneto come in tutto il resto d'Italia, sono stati soppressi quelli che erano effettivamente gli ospedali periferici per cercare di raggruppare in punti di eccellenza Esatto. la medicina o comunque chiaramente tutti i servizi che può dare un ospedale. Esatto. Restano comunque dei punti sul territorio. Esatto. E quindi ci si domanda, magari il nostro telespettatore si domanda, il nostro utente finale, che tipo di servizi offrono queste basi, questi quartieri generali periferici? Normalmente questi ospedali periferici diciamo così, offrono meno servizi, ma soprattutto offrono quei servizi in orari limitati all'interno della settimana. No, ma ricordiamo che però, ed è questo appunto la mia domanda, sono collegati, Esatto. se non altro, Attraverso, con gli esatto. ospedali centrali, cioè i punti di eccellenza, i poli sanitari. Esatto, attraverso un sistema che si chiama teleconsulto. In particolare questo progetto ha permesso di sviluppare una rete tra questi ospedali in modo tale che lo specialista, e nel caso specifico il neurochirurgo, possa interloquire con lo specialista del polo centrale. Questo cosa significa? Ti faccio un esempio perché forse è più semplice per i cittadini capire. Nel momento in cui una persona banalmente cade e ha un trauma cranico, viene trasportato nel primo ospedale più vicino a lui. Si sospetta magari che possa esserci qualcosa di veramente grave e quindi deve essere trasportato in un polo centrale per realizzare eventualmente un intervento. Questo oggi non è più necessario perché attraverso il teleconsulto i due specialisti possono decidere insieme una diagnosi, firmarla digitalmente, quindi preservare la sicurezza del paziente anche dal punto di vista legale ed eventualmente decidere se trasportare o meno il paziente. Cosa significa? Significa che così possiamo evitare il 75% dei trasporti inutili, ossia il cittadino non ha più bisogno. Insomma, È importante perché questo progetto, leggo, coinvolge soprattutto le persone per la gestione dell'ictus ischemico o comunque insomma, problemi tipo neurologico, neurochirurgico, quindi persone che effettivamente se non vengono spostate è meglio. C'è un criterio insomma, sì, anche nel gestire queste cose. Il primo servizio a cui è stato applicato questo sistema è stato il teleconsulto neurochirurgico. L'abbiamo poi esteso all'ictus, in particolare per il problema del tempo proprio, per la somministrazione di una... ora d'oro, no? 3 ore 3 ore sono. d'oro, scusate, ho sbagliato. 3 ore sono 3 ore, non è un'ora. 3 ore dall'insorgenza dei sintomi dell'ictus, che sono importantissimi. Quindi decidere di somministrare questa terapia da un polo periferico grazie appunto al teleconsulto e quindi alla possibilità di medici di parlarsi e di decidere insieme una diagnosi è fondamentale, salva le vite. Salva le vite, Sì. salva le vite e anche potersi appoggiare, magari anche tramite la telemedicina, a medici che di fatto possono monitorare continuamente quelle che invece sono patologie croniche, perché diciamo che poi alla fine gli utenti che afferiscono agli ospedali sono quelli che effettivamente hanno problemi continui nella loro vita. Sì, esatto. In questo senso c'è un progetto ancora in corso. Sì, in questo senso stiamo lavorando su un progetto europeo, si chiama Renewing Health, è un progetto che prevede lo studio di sistemi di telemedicina per il monitoraggio da casa dei pazienti cronici, in particolare i pazienti affetti da diabete, BPCO e scompenso cardiaco.
Questi pazienti sono pazienti che si devono recare spesso per controlli all'ospedale. Grazie a questi piccoli dispositivi che hanno a casa possono misurare i loro parametri vitali, che vengono inviati a una centrale regionale, che valuta questi risultati e li inoltra allo specialista o al medico di medicina generale. Ah, quindi a questi utenti Giornalmente. vengono dato, non so, Dei piccoli dispositivi, sono dei polsimetri, sono delle bilance, tutte collegate con un piccolo device che invia a sua volta il dato. Non lo sapevo, adesso è una cosa interessante, proprio... Inoltre il sistema è talmente efficiente che nel caso di parametri fuori norma attiva un sistema di telesoccorso e quindi il paziente viene soccorso dal pronto soccorso direttamente. Beh, insomma, veramente. In questo senso, quanti pazienti sono coinvolti, almeno nella regione Veneto? In regione al momento sono oltre 3.300 pazienti che sono, diciamo così, che stanno seguendo questa sperimentazione, invece a livello europeo siamo circa 7.900. Ah, perché seguite anche alcune cose? No, noi abbiamo sviluppato, diciamo così, una piattaforma dove i clinici possono inserire i dati per monitorare appunto anche il sistema di monitoraggio e quindi decidere se va bene, se fa risparmiare, se effettivamente è efficace, e la stiamo offrendo a tutto il... Beh, insomma, questa veramente non la sapevo, non pensavo ci fosse effettivamente un oggetto di cui magari l'utente o la persona che appunto soffre di diabete venisse fornito per essere monitorato. Questa è una cosa effettivamente molto bella, ma effettivamente il progetto più ambizioso, quello più importante di cui parlava Federica anche nella prima parte della trasmissione, è quello insomma, di riuscire a far convenire insomma, tutte queste progettazioni, telemedicina o anche digitalizzazione dei documenti in quello che è appunto questo progetto ambizioso che è il fascicolo sanitario elettronico regionale, insomma quella che è la digitalizzazione completa non solo dei dati ma anche dell'assistenza. Sì. Ecco, a che punto siamo in questo senso? Avete appena iniziato? Abbiamo appena iniziato perché... Basta che noi giornalisti vogliamo sapere quanto tempo ci si metterà, che prospettive ci sono. La Regione ci ha affidato il progetto nell'agosto dell'anno scorso, stiamo iniziando a studiare bene come realizzare il fascicolo. La cosa certa è che prenderemo tutto quello che di fatto abbiamo già costruito attraverso gli altri progetti, quindi il referto digitale da Veneto Escape, la rete dei medici di medicina da Doge, il teleconsulto del Toptimum, la possibilità di monitorare i pazienti da casa di Remini Health, e li metteremo insieme. Quindi saranno tutti piccoli mattoni di un sistema molto più complesso che permetterà ai cittadini di poter avere accesso alla propria storia clinica in qualsiasi momento, indipendentemente dall'azienda sanitaria veneta presso la quale si è recato. Quindi quale sarà in termini proprio concreti, pratici, lo scenario futuro visto dal punto di vista dell'utente? Non so, mi ammalo, ho bisogno di assistenza, che cosa devo fare? Ci si recherà ancora dei medici? Basterà avere un'email e chiedere? Vabbè, dai medici sì, no, la telemedicina non sostituisce mai. Beh, sì, questo certo. Mi immagino, però diciamo che tipo di implementazione, che tipo di servizi potrebbero esserci in futuro, così in termini proprio ecco, questo mi piacerebbe sottolinearlo, che la telemedicina e l'e-health non sono sistemi che allontanano il paziente dal medico, ma semplicemente aiutano il medico a fare il suo lavoro. Questo è importante per i cittadini, a volte si spaventano un po' di trovarsi di fronte al computer, eccetera, ma in realtà grazie a queste cose il medico ha più tempo per loro, e questo è importante per noi. Cosa succederà? Succederà che, facciamo un'ipotesi, una persona si reca al pronto soccorso in stato di incoscienza, non può fornire i propri dati, il medico è in grado, riconoscendo la carta d'identità eccetera, di risalire a tutta la storia clinica del paziente, indipendentemente dalla struttura da cui si è recato, e questo è importantissimo perché se soffre di patologie particolari piuttosto che soffre di allergie eccetera, il medico può recuperare tutti i suoi dati, e questo significa salvare anche in questo caso vite umane. È ovvio che il cittadino veneto deve aver dato la propria autorizzazione affinché i medici possano vedere i propri dati. Questa è una l'aspetto responsabilità. della privacy continua a diventare, cioè insomma lo risentiamo, continua insomma ad essere importante anche sì. per... Questo forse è un aspetto che va insomma risolto, su cui magari ho fatto una sensibilizzazione maggiore, perché magari insomma
gli utenti ancora Sì. forse non hanno ancora capito bene di cosa si Sì, tratta. in termini tecnici noi lo chiamiamo empowerment del paziente, ossia aiutare il cittadino a diventare più consapevole dei propri diritti, più consapevole di quello che può realizzare attraverso i sistemi e i nuovi servizi digitali che sono stati messi a sua disposizione, e in questo ha una responsabilità nel momento in cui decide di condividere o no i propri dati con i medici e con gli operatori. Può farlo però solo dopo che ha capito di cosa si tratta, Esatto. e in questo senso entriamo magari anche noi come organi di Esatto. informazione a far capire appunto che il contesto sta cambiando, e quindi è il caso anche di pensare alla sanità in questo senso, e pensare quindi ai permessi, insomma, alla nostra privacy, a capire cosa firmiamo ormai così tante cose, anche Sì. solo per un abbonamento telefonico, ricordiamoci insomma, di mettere la testa anche per una cosa così. Michele, il nostro tempo è terminato, io vi ringrazio te, ringrazio Federica, insomma, nella prima parte della trasmissione, perché veramente ci avete offerto così una finestra molto interessante su un mondo virtualmente sconosciuto, che in realtà appunto tocchiamo ogni giorno, ma non sappiamo mai chi ringraziare. Grazie a te invece che ci hai dato l'opportunità di spiegarlo ai nostri cittadini. Grazie davvero Michela Gavrieri, responsabile della comunicazione del consorzio Arsenal.it. Ricordo invece ai nostri telespettatori in chiusura che Chiacchiere Caffè rimane sempre dal lunedì al venerdì su Telechiara, ma cambia orario, quindi a partire da venerdì 1° marzo ci vedrete alle 11:30 sempre in diretta, e fino a appunto Viva la musica, quindi c'è questo piccolo cambio orario, segnatevelo, insomma, sintonizzatevi su Telechiara una mezz'oretta prima, insomma, giusto per vederci e per continuare, insomma, a scoprire quali sono i nostri ospiti, quali sono, insomma, gli nostri argomenti sempre nuovi, ogni giorno sempre interessanti per voi. Grazie ancora per averci seguito, l'appuntamento è sempre a domani, arrivederci. Gennaio-febbraio 2013. Saldi, super saldi al mobilificio Rudiana di Bassano del Grappa. Corotamazione totale di tutti i mobili in stile, classici, artigianali, in noce, rovere e ciliegio. Nuove collezioni Rudiana 2013. Linee e colori di tendenza. Tavoli a 250 euro, credenzoni a 900 euro, pareti di 3 metri a 1600 euro, camere a 2900 euro, tavoloni massicci a 550 euro, cucine a 2900 euro, salotti a 900 euro. Gennaio-febbraio 2013. Saldi, super saldi da Rudiana. Aperto anche la domenica. Il puro cashmere, la lana più sottile, morbida, calda, preziosa e la migliore lana vergine. Tonello, l'autentico made in Italy, nelle creazioni di alta qualità. Tonello Maglieria, solo cashmere e filati pregiati, autentici evergreen della moda italiana. E nel nostro punto vendita aziendale un grande risparmio sul prezzo. Chiedete di poter visitare anche il nostro reparto produzione. Trovate il punto vendita aperto tutti i pomeriggi dalle 15:30 alle 19 e il sabato tutto il giorno nella sede dell'azienda a San Giorgio in Bosco, Padova, in vicolo Persegara 185, località Lobia. Arrivando da Padova all'incrocio regolato dal semaforo, girate a sinistra per Lobia, eliminando gli intermediari tra chi produce e chi acquista. La convenienza del prodotto diventa davvero ineguagliabile. Quindi il meglio al minor costo possibile. Tonello, lo stile classico e raffinato, solo creazioni di primissima scelta, capi e modelli di assoluto prestigio in un ricco assortimento di taglie e colori. Tonello, per tradizione, la maglieria italiana. Quando si parla di vetro, da sempre, Zanatta Vetro è la soluzione. 30.000 metri quadri di vetri speciali di grandi dimensioni. Zanatta cambia il vetro, non il serramento. Noi difendiamo il valore del legno antico. Vetrocamera Energy, sempre con gas e triplo vetro che isola più di un muro, il migliore in assoluto. Restauro balconi vecchi e antichi e travi sottotetto. Zanatta, la passione per il vetro. Stanchi della vostra vecchia doccia? Stanchi della vostra vecchia vasca? Oggi vi presentiamo Doccia Regina, la vostra nuova doccia montata e funzionante in sole 8 ore con un lavoro veloce, pulito e sicuro. Chiamando subito il numero che vedete potrete dire addio alla scomodità e avere in sole 8 ore la vostra nuova doccia, una Doccia Regina. Quante volte guardando la vecchia vasca vi è venuta voglia di cambiarla, ma dopo i primi preventivi avete detto no? Oggi lo potete fare. Chi non vorrebbe una doccia bella così a casa propria?